Luca Danese, che apre la categoria Big. Ciao Luca, come stai? Alla grande. Aspetta che allontano un po', se non mi stordisco da solo. Stai bene? Sì, sì. Senti. Allora, io ho letto il titolo della tua canzone, ma qui adesso tutti, tipo il jukebox. Quanti anni hai, Luca, tu? 29. No, tesoro mio, sei troppo giovane, non te lo puoi ricordare. Allora, me li danno tutti di meno, eh. Eh, appunto, a maggior ragione non puoi ricordartelo. Ma se io vi dicessi, oh, piccola che ti, oh, bene. Ritorniamo indietro negli anni settanta, penso, forse a metà degli anni settanta. Luca, facci ballare, facci ballare un po' su queste poltrone. A voi, Luca. Oh, piccola che ti, oh, piccola che ti, oh, piccola che ti. Piccola che ti, oh, piccola che ti. E notte bruciato, tutti i ricordi del tuo passato. Tutte le bambole in cui dormivi, Vedi tu un aereo che sente riempivi. Solo con ciò che faceva piacere, Anche di notte andava a prendere. Piccola che ti, oh, piccola che ti, oh, piccola che ti. Piccola che ti, oh, no, te capito, Che carizzandoti ti hanno perdito. E alle tue mani rubato un calore, Che si conquista un'ora d'amore. E in questo mattino di grigio e peschia, Il colpo è deciso di andare a tenere via. Piccola che ti, oh, piccola che ti, oh, piccola che ti. Vai, vai, vai. Vai, vai, piccola catty Vai, vai, piccola catty Vai, vai, vai Piccola catty, la porta è chiusa Nel meno non fare la scusa Dormono tutti in un sonno profondo Questo silenzio, la fine del mondo Chiudi il campione e ritorna a dormire Nel schieno del mondo ti devi sentire Yeah, piccola catty Vai, vai, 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 piccola catty Grazie Grazie Allora, Luca, diciamo subito una cosa, innanzitutto Dimmi Io non voglio influenzare la giuria E poi, chi se ne frega Ma sicuramente tu hai steso parecchi Già, e te lo dico E poi sei tra i miei tre preferiti, penso Lo sai? Perché se poi la risposta è questa qua Guarda, facciamo una cosa Facciamo, mi prendo due minuti Tanto poi mi sgrideranno Ma chi se ne frega, va bene uguale Lasciamo andare Luca con Oh, piccola Chetty Oh, piccola Chetty Oh, piccola Chetty Ecco qua, Luca Grande Vieni qua, Luca, vieni Bravissimo Facciamo una foto anche con te Grande, Luca, grande Grande, grande, grande Ci siamo? Bravo, Luca, bravo davvero Ci vediamo dopo Ciao